Aici! Ciccio! Aici, rispondi a me per piacere! Ciccio! Mi rispondi a me rispondi giusto a Capodanno, Ciccio! Ciccio! Aici, c'ho io pechino inese giusto! Ti aveva detto io che te aveva chiamato e tu te sapito amigliato per la diabetta! Ah, Ciccio! Ciccio di! Ciccio di e Luca poteva stare in altra picca! Poteva stare in altra picca, Ciccio mio! Sì, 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 sì. Sì, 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 E' morto con nocchia aperta. E' morto con la pezza ampeglata, zi. Diciti, come un minno dispiace, più un minno che dispiace, zi. E' riconosciuto proprio dove, dove, c'è ciumino. Te vaso, zi, te vaso. Eh, te liberate la pezza ampeglata, zi. Mi chiamano i pompefroni, beh. Grazie.